Il gol della Juve Rigore E' giusto così E' giusto così Ma non finisci Vai via Siediti qua, guarda la tua partitina Guarda, forza Pescara, dai Viscudento, vinciamo Stesso Vucini, Cinara, tiro E' due, questo è buono E' due E' due Ciao ciao Fabio, ma non è finisca Un milione di euro Lui ha detto che c'è un milione di euro Ciao ciao Oh, che gol è incredibile Questo vale due gol Cascione Cascione Fabio Incredibile Il sinistro di Cascione Dalla tre quarti Un gol nel sette Ma avete capito i milanisti Guarda che gol Stasera in classifica Stasera in classifica Loro mettono un punto La Juve Perché è due a due Per lui In dieci Non finisce così A fabio un gol Deviamo il cerchio di centrocampo Stiamo sulla cinque Quattro Tre Ti stai dal milano di gore Uno Stiamo ancora a vita E' finita E' finita Sempre più primi Sempre più primi Non vi resta che rosiccare Mi dispiando Mi dispiando Tra molto paura Bravi indietro Tutto contento Serrivalore Agnelli Anche la signora Allegra Applaudi Cosima e classifica Ma guarda com'è rosica Cosima e classifica Ma guarda com'è rosica Sta rosicando in una maniera E ora l'imprebravo Lini vuole dire